Ciao, sono Salvatore Salvo. Insieme a Francesco porto avanti la pizzeria Francesco e Salvatore Salvo a San Giorgio a Cremano. Oggi vi mostreremo come fare il ripieno a forno, la nostra pizza tradizionale. Gli ingredienti per l'impasto sono dell'acqua. Su un litro d'acqua mettiamo 1,5 kg di farina divisa al 50% tra una farina 0 e una farina per pizza 00. Poi aggiungiamo 55 g di sale ed 1 grammo di lievito per ogni litro d'acqua. Partiamo dall'acqua, abbiamo preso un litro d'acqua da rubinetto, acqua fresca, la aggiungiamo in una bastardella dove poi aggiungeremo il grammo di lievito per la lievitazione. Facciamo sciogliere il lievito nell'acqua e incominciamo ad aggiungere la farina. Io vi consiglio sempre di aggiungere le due farine, una sassola per volta, in modo che possono anche mischiarsi tra loro. Dopo che abbiamo aggiunto una metà della farina, aggiungiamo anche il sale. Il sale non lo mettiamo mai insieme al lievito, in quanto la pressione del peso del sale che farebbe sul lievito schiaccerebbe le cellule, andando poi ad inibire quella che è l'azione del lievito. Io preferisco usare un sale artigianale di Trapani, un po' più grezzo nella macinazione e soprattutto più ricco di alcuni sali essenziali come il magnesio, che vanno a rinforzare ulteriormente la struttura dell'impasto. Impastiamo schiacciando bene l'impasto che di via via si va formando, in modo da evitare che si possano fare dei grumi. Quando incomincia a farsi pasta, quindi incomincia ad acquisire una certa consistenza, possiamo anche toglierla dalla bastardella e metterla su un piano di marmo per poi finirla di lavorare. Una volta che abbiamo messo l'impasto sul piano di marmo, continuiamo a lavorarlo girando su se stesso, cercando di aggiungere anche l'ultima parte di farina. Andiamo a lavorare con una certa energia senza mai romperlo però, in modo che in questa fase possa incominciare ad acquisire quella che sarà l'elasticità dell'impasto. L'impasto dovrà risultare morbido ma allo stesso tempo elastico. Sarà normale se lo sentiamo leggermente appiccicoso nel momento in cui è aggiunto la farina. Quando aggiungeremo l'ultima quantità di farina lo troveremo ben liscio e ben elastico. L'importante è lavorare l'impasto con i palmi delle mani senza apporre poi all'impasto molta energia, in modo da poterlo strappare o comunque danneggiare quella che è la struttura che stiamo andando a creare. Adesso lo possiamo lasciare dalle 16 alle 18 ore a temperatura ambiente, mai frigo, in un posto fresco a casa nostra. Magari l'importante è che sia coperto, o lo rimettiamo nella terrina dove lo abbiamo impastato, coprendolo con un panno bagnato o una semplice pellicola, in modo da garantire un prodotto oltre che saporito anche molto digeribile. Dopo 16-18 ore scopriamo il nostro impasto, avremo più o meno una consistenza del genere, un impasto molto morbido con la giusta elasticità. Da questa massa andremo a tagliare quelli che sono i panetti. A seconda di quanto grande vogliamo fare la nostra pizza andremo a definire la grammatura del panetto. Andremo ad avvolgere la pasta su se stessa, chiudendola nel suo stesso impasto. Nella nostra pizzeria noi scegliamo di fare un panetto da circa 300 grammi. In questo caso io vi sto mostrando una dimensione un po' più casalinga da 180-200 grammi. I panetti li faremo riposare almeno per altre 7-8 ore. Li troveremo sicuramente in una forma un po' più rilassata rispetto a questa iniziale e dovremo essere bravi a lavorarlo velocemente per poi fare la nostra pizza. Adesso ci trasferiamo nel lato dei forni, dove il nostro impasto è già pronto, per mostrarvi come fare il ripieno a forno. Partiamo dagli ingredienti per il ripieno, che sono ricotta, noi usiamo quella di bufala, fior di latte, salame, pomodoro, basilico, olio e pepe. Stendiamo il panetto di pasta in maniera uniforme, con le mani, mi raccomando, alla maniera napoletana. Su una delle due metà aggiungiamo la ricotta, stendiamo per bene la ricotta verso l'esterno. Dopo aver fatto questo letto di ricotta aggiungiamo del pepe, possibilmente macinato al momento. Noi usiamo un pepe rosso scuro di Sarawak. Aggiungiamo del salame, questa è una produzione artigianale di Agerola fatta con maiali locali. Il fior di latte tagliato a julienne. Cerchiamo di stendere per bene la pasta. Buchiamo il lato scoperto dalla ricotta e lo richiudiamo sul lato coperto. Sulla parte superficiale aggiungiamo del pomodoro, una fogliolina di basilico, un filetto d'olio e lo inforniamo.
Il ripino viene cotto quasi sull'esterno del forno perché essendo ripiegato su se stesso e avendo all'interno un ripino ha bisogno di una temperatura molto più bassa rispetto a quello che è la temperatura solida per cuocere una pizza napoletana. Quando incominciano i primi rigonfiamenti significa che il ripino incomincia a cuocere all'interno. All'uscita io aggiungerei sempre un filo d'olio sul dorso del ripino in modo da dargli anche un profumo di olio extravergine. Questo è il nostro ripino. Io vi aspetto a San Giorgio al Cremano, ma nel frattempo provate a riprodurlo a casa, magari con diversi ripini.